Entravi e dovevi togliere i telefoni e scopavi il fetish Ma ancora lui è nelle case, ma entra sempre quello che c'è al bunker dentro casa, ogni volta Ogni volta mi entra E' il Paolini nostro Sì è uscito da casa Scusa, aspetta, Bobo volevo salutare tutti i partecipanti alla live e tutti i modificati Ciao ragazzi, sono degli amici di un mio amico C'è un mio amico che fa dei live su Twitch se vuoi attare, è molto bravo Eh guarda, Twitch non so Lo streamer più forte d'Europa, ragazzo, un po' strano Ah ok, va bene In live c'è il fino a tardano Michele mi puoi ingoiare quella roba lì Che suoni Gargarismetto, gargarismetto Ritengo che cibarsi di soli scarti e in particolare bere l'urina sia l'unico modo Per salvare il pianeta Terra Terra Ritengo che cibarsi Ritengo che cibarsi di Ma è tutta roba da bagno Ritengo che cibarsi di soli scarti e in particolare Per Max, scusate Ma è Max Bond Che Marcello Però come lo scappelli bene Oh wow La poesia, la poesia Ma come sei volgare Max Un pensiero a tutti i ragazzi incisi che non possono essere scappellati come sottofitto Ma secondo me no, perché non eccessivo ci vanno tutti, capito? Fanno tutti l'approccio da prete democristiano Io vado molto più, capito? Ma secondo me è il proprio approcciare quando sei molto carina, sei molto figa No, non ci sto più, devi trovare un altro modo E diri, sei proprio una vacca Cioè, forse no No Bitch on the cow Bitch on the cow No, no, no Ormai è risciutato tutto ragazzi Conoscerti, guarda Sei molto intelligente Cioè, sai il fatto tuo Ma con chi stai parlando? Con te Max Io spero di scoparti comunque No Ops Un piccolo scivolone qui per Max che Max, non mi fai questi scivoloni No, ma tu sei in vittima, purtroppo Io ho questo problema Che lavoro fai tu magari, non so Magari ti conoscono tutti, magari no Faccio dei film ludico penetrativi, diciamo così Faccio dei video ludico penetrativi Ah, ma io non lo sapevo Io che ne sapevo, raga No, io sto nel mio mondo Non conosco proprio nessuno No, perdonami Allora sì Forse fai bene No, però magari E Max Grazie a tutti